Salmo 21 Salmo 21 Gli poni sul capo una corona di oro fino Vita ti ha chiesto A lui l'hai concessa Lunghi giorni in eterno Senza fine Grande è la sua gloria per la tua salvezza Lo avvolgi di maestà e di onore Lo fai oggetto di benedizione per sempre Lo inondi di gioia dinanzi al tuo volto Perché il re confida nel Signore Per la fedeltà dell'Altissimo Non sarà mai scosso La tua mano raggiungerà ogni tuo nemico La tua destra raggiungerà chiunque ti odia Ne farai una fornace ardente nel giorno in cui ti mostrerai Il Signore li consumerà nella sua ira Li divorerà il fuoco Sterminerai dalla terra la loro prole La loro stirpe di mezzo agli uomini Perché hanno ordito contro di te il male Hanno tramato insidie Non avranno successo Hai fatto loro voltare le spalle Contro di essi punterai il tuo arco Alzati Signore In tutta la tua forza Canteremo inni alla tua potenza Grazie a tutti